Anna, sei stata fantastica! Ma come cazzo te sei vestito, brutto gnomo? Come osi incrociare il tuo sguardo con quello dei sacri occhi della giustizia? Sono venuto ad estirpare il male dalle piaghe eterne del mondo e dagli oceani del dolore silente mi accingo a suonare l'arpa dell'equilibrio cosmico. E allora apritevi oceani, scorrete i fiumi finché il sole della speranza non sarà in grado di scaldare le membra del fanciullo preposto alla veglia di draghi di fuoco. Portacci due, ti ammazzo! No, non posso, non posso farlo! Ma che cazzo... ma che cazzo ne so io? Oh, mentre io reggo tu, viaccarci in panza! Dai, frigo, dai, vero carci! Dai, dai! Oh, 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 oh! Maledetto fantacoglione! Maledetto fantacoglione! Io adesso dovrei finirti con il divino colpo della giustizia, ma io ho troppo rispetto per la vita e per le infinite possibilità dell'amore.